Se matti Vai via via Lancia le gare Di non mi dica Di non mi dite dove Ti è meglio Ti è la mia Ti è in passato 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 E come direbbe Il seno Si è in passato Il seno Viamo Allora calma Mi raccomando Vì Nel casco Putato lì Vedete scappare No no Sono toccato Sì Sono Tutto le gatti Vado via Siamo arrivati! Dicato! Vediamo i due piloti che hanno avuto un campionato a meglio un piccone di piccone reale a trovare qualcuno che abbia un supportore Inizio! Se quanti di voi hanno potuto vedere con la sua gara in autodossi perché effettivamente tanto di caffè ... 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